Io la voglio anch'io a Melody No, non si può, purtroppo è limitato Solo per i campioni Brawl Stars più importanti Ben ritornati a tutti Oggi nuovo video su Brawl Stars Qui inizieremo dalla nostra Melody obiettivo Portarla su Questa deve diventare il mio campione preferito Andiamo a vincere qualche partita Ovviamente ragazzi miei Uno di noi non giocherà anche oggi Chissà chi sarà mai quello che fa perdere Non è detto fratello Prova a incitare Tu fai il tifo, un tifo moderato e indeciso Ti incinerò benissimo E io potrei scegliere di vita Anche gli altri, tranquillo Ma ci sarai tu Lion che porterai a casa questa partita Guarda già che abilità Stai sfoggiando pazzesca Vieni Anna, adesso a questa qua la creviamo Devi sempre trattare male a me Mamma mia quanto sei forte Quando entro in lobby tutti tremano Tremano, vero? Fanno che cagasottina Anna questo lo vedi? Quello lì, mamma mia P الذي è un gavenito C'è un gazziso Lipan Melodia E se lo tenga E la fortina eh ragazzi Allora dopo oggi ragazzi Ho fatto una raccolta di soldi Di monete E di quei cosi per potenziare Non so come si chiamano Sono una bestia Però abbiamo abbastanza Per comprare un nuovo brawler E portarlo a livello massimo E la million è forte Bro, bro, fai che ce la fai Anna, mi dispiace che non ci sei però Ma niente, piglia tutto, piglia tutto Capo quello ulti, scappo quello ulti, c'ha dodici Vai, Lai, sei fortissimo Vai, Lai, oh Ma sei fortissimo 16 chilometri di pisello, incredibile Ma sei più certo Nel senso, perché Melody è un'agricoltrice E quindi Avete visto quelle fiere dell'agricoltura Dove c'è uno Lo zuccone enorme in mano E lei ha un pisello enorme Primavera, Anna, hai capito Lei, sì, sì, è tutto Lei, mia, chiappa, è l'urrido Ho cambiato forma Alex, sono divent... Certo Ma che se ne frega Ma che sta dicendo Sì, è uscito un leggendario Vediamo No, la skin Ma ci credo, è bellissimo Ma è offensì Ma scusa, ma è offensì Ma che skin è Oh Idea, ma Idea Ma ho capito Ma non si dice Ma è bellissima Ma questo gioco è diseducativo Vai Lo devi usare, ti prego È bellissima Ma ce la faccio Ma puoi dire Questa cosa di una ragazza Ma è terribile Ma per il costumino Io mi dissocio Mi dissocio Non mi importa Mi dissocio Non la userò Per ribellione Ma, ma, ma Brawl Stars Signor Brawl Stars Ma è tutto bene Ha bevuto Boh, vabbè ragazzi Lasciamo perdere Ed era pure leggendario Sì, capito Perché se la voleva Pupo ha detto Oh, abbiamo fatto una bella skin Diamole un nome appropriato Ma non lo so Ragazzi Boh, ma Chiamiamola Nita A questo punto No E qua dobbiamo pure Bippare Perché se io dico una cosa Non va bene Loro però possono Ma vaffanculo Non è giusto Dai ragazzi Anna, concentriamoci adesso Hai segnato la parola brutta Sì Ora sì Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Perché devi sempre sgravare Eh, però Sono rimasto interdetto Non parliamone più ragazzi Ma ci sono delle skin Per Melody Magari una sì Sì, sì Sì, sì Una Eh, quella andrebbe comprata E te la danno pure L'ottavo giorno che ce l'hai Mi sa Eh, sì Meraviglioso Quindi manco te la devi comprare Anna, vieni Vieni Lo trebbiamo Che pugni Ma cosa vuole fare Controdite questo Vai, vai, vai Ma quando sei forte Ma perché mi accoppano sempre a me Anna, Anna Eh Cazzo, questo era No, quello salta Quello salta No, è finita È finita No, no, no Fratello Tranquillo, tranquillo Ce la fai, ce la fai Con concentrazione Parissima, che fu Mi trobbiano Mi trobbiano Mi trobbiano Mi trobbiano No, no, no Non è tuo, fratello Scappa Cosa scappo? Dov'è che scappo? Così? Ma Anna, sei fortissima Vai, buttati nel mezzo Ma come è fatto? Non lo so, Annina Scappa Scappa Provo Vai Fai cose No, quello salta Sei forte, Anna Sei forte, sei forte Vai, scappa, scappa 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 Non ci sei colti Scappa, fai il giro Vai sotto, sotto, sotto Uccidilo No, no, no Attenta, va bene, va bene Non scappare nella puzza Stai lì, stai lì Stai lì Vai, Anna, vai Vai, Anna, vai Vai, niente No Va bene, Anna Comunque, comunque Questi erano veramente forti Comunque molto brava Mi sto divertendo lo stesso Sei stata determinante, Anna Brava Brava, brava Lo stesso Comunque non ci abbiamo Interrotto la streak Perché siamo arrivati terzi Quindi va bene lo stesso Però mi permetto Dopo questa performance Le chiappe Le chiappe Le chiappe Le chiappe Allora, prima una con Cico vorrei fare Ma non voglio Allora, fratello Sempre con Melody Sempre così Dopo questa Ci prendiamo un brawler nuovo Come vi ho detto Abbiamo abbastanza Per potenziarlo al massimo Io sto prendendo Corvo Ma quello lo sto prendendo con i ticket Quindi quello non lo possiamo shoppare Ne dobbiamo shoppare un altro Voi mi avete dato dei consigli Nei commenti Continuate a farlo Che io prendo quelli Che voi mi consigliate Eh, Cico Perché hanno queste Siamo carichi Siamo brawler No, Cico Hanno tutti lo stemma oro Bro, ma lei Ce ne fa qualcosa a noi Sì, che ci frega abbastanza Ci frega abbastanza Ma di brutto Ma ci rifreddiamo Ma tu sei laio Non stai scherzando Tu sei più forte Tu li scassi tutti Gli canti nelle orecchie Non ve lo dia testa Cico, hanno tutti lo stemma oro Noi abbiamo lo stemma Ma tu ti fai qua questo stupido Ehi, quello c'è lo stemma d'oro E li fai fuori tutti, vai No, Cico Ci dobbiamo imporre Buttati, buttati un po' Guarda, guarda Mi butto come un vero duro Prendiamo qualche cassa anche però Queste due qua Al centro ce ne raffiamo Vai, vai, vai Vai, vai Bravissimo, bravissimi Ce n'è un altro Uccidiamo questo Uccidiamo questo Questo qua Occhio, questo ci bomba E adesso andiamo E ci subentriamo E' scappato E' scappato Ma che sta a fao Ma non vale Sta volando E' ho provato a seguirlo Ma non ho fatto bene Era un fifone No, attento, attento Grande, bravo Tranquillo, ti proteggo Vieni, vieni, vieni Vieni Sì, mi seguo Dobbiamo agire Qui Melody Bravissimo, vai Mi stavano per fare male L'ho ucciso Stai stato fortissimo Ok, vieni, vieni Attento, vai, vai Attento, attento, attento Attento, attento Adesso No, fai andare bene Che io sono lento No, no, no Fai andare bene Porca porcona No, no, ti sta Ehi, allo No, hai fatto È schifo È fatto Mamma mia che schifo Che ho fatto Che schifo L'aveva anche detto Di fare andare lui Per un pelo Per un pelo Per un pelo No, fratello È colpa mia Mi devi perdonare Ma com'è che sto gioco Ci sta a mettere Contro quelli Che hanno il pescello Più grosso Adesso Eh? Com'è possibile? Perché ce l'hai troppo inoltre Anche io Sta bilanciando un po' Questa situazione Guarda Ti espello Perché comunque Proviamo Fè Proviamo Fè Però prima Prima Attenzione Shopping Momento dello shopping Anna Quale campione Che risposta è? Dimmi Adesso tu mi spieghi Dettagliatamente Quale Lurido Quale lurido Che livello di luridume Uno deve acquisire Per rispondere Dimmi A me Vabbè magari Tu mi volevi dire Che ne so Voglio comprare una skin Voglio comprare Un'attività Che ne so No Che livello di luridume Uno deve acquisire Di Corvo Cosa? È bello Corvo Corvo lo sto già sbloccando Con i biglietti E l'ho già detto Dov'eri Ripiglialo Ripigliati tu Va bene Va bene Fammi vedere Non ho visto uno giù Giù No giù Non ci scendiamo più adesso Perché era bello Perché non mi interessa Non avevo visto uno Che mi piaceva Prendiamo Edgar Prendiamo Edgar Perché è fortissimo Non ti piace Anna È bello Chiedi a fallo Allora andiamo giù Cosa ti piace? Quello lì Dog Ma è un verme È bello Anna No Questo Chico fa schifo Lì no Ma solo Mi fa schifissimo Una zip al sughetto Ma un verme Possiamo prenderlo È un verme Un verme Ci possiamo prendere Ma lo comprerò da soli Questo questa mano Greino Greino È uno sfigato Da competizione Quest'altra munnezza Magari Non lo so Magari lo lasciamo Dove sta Questo è duro Questo sembra duro Ma nessuno me l'ha mai consigliato Nel corso della storia Quindi Me penso che sia un pippo Il kit è forte e raro E il gatto È forte e raro Ma c'è scritto supporto Guarda Secondo me C'è di meglio Però è forte lui È forte Sì sì è forte È forte Vuoi sapere cosa fa? Se no Edgar Lui prende pugni Con la sciarpa Cosa fa? Ho preso il gatto È figo È simpatico Il kit Che bello Cosa fa? È carino Cosa fa il gatto? Fratello Lui con la ulti Si appiccica uno Vamma L'omena E lui sta fermo Così il tuo alleato E poi Potenziato al massimo Col pisello a fora Ma è fortissimo adesso Prima diventi invisibile Fratello È fortissimo Divento invisibile È buonissimo ragazzi È rottissima Poi cosa prendiamo? Il danno Ma danno Poi ci prendiamo Qua ce ne sono due Più energia Oppure rimane staccato Con quella a destra Ti puoi appiccicare ad Anna Però comanda lei No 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 Allora è meglio di no Questo prendiamo Quest'altro Nonna senza Senza toglierti niente Però a volte fai pasticci Buona vita fratello E poi Allora Siamo pronti con kit A fare disastri? Siamo prontissimi Lion C'è anche una skin Ma è più brutta Di quell'altra No è brutta Non siamo mai che sia offensiva Pure quella Aspetta che non l'ho selezionato Poi dopo Un altro paio di partite con Melody Può pure essere Che ce le facciamo scappare Eh però Adesso vediamo Tanto prendiamo il gatto Vai Che bello che sei Allora mi raccomando Dobbiamo partire col piede giusto Ci ho speso molto Per fare questo kit A livello massimo Per cui mi aspetto Di fare delle vittorie Va bene? Certamente Lion Sei un lurido stupido però Non mi piace Sono molto stupido Sono lui dei dio No sta caricando il Lion Tutti oro anche qui Guarda che poi Ben gattone Scraffiali tutti Come dicono Mitoli Ma com'è che io Non ho neanche un rank E questi sono oro Non mi sembra giusto Ma perché tu sei oro Dalla nascita fratello È vero Sei più dell'oro Sei più oro Di l'oro Attento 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 Quale è invisibile Ricordatelo Ma fe scappa Perché non ho capito Capo tranquillo Faccia colpa di fe Non ti ha difeso Chico io sappi Che se non è forte Mi devi Ma è forte 100 euro A circa più o meno Quasi Ma è forte È forte Eh mo vediamo Dai Sì da vicino Ragazzi è forte Da vicino Tu madre è forte Da vicino Per fare Questi lavori No Non mi attacco Mi sono attaccato Mi sono attaccato Però mi ha paralizzato Un attimo Ecco Ecco Di nuovo Guarda che puoi saltare Anche su fe Con la ulti Ma agisce lontano Mi sono attaccato Però mi ha smitragliato Quello A me Divento invisibile Di copro Di copro Non ti vedo Non ti vedo Abbiamo vinto Cavolo Però Diciamo che Fa il suo Quando si attacca in testa E Fa molto male E' fettente E' fettente Va bene Ottima vittoria Ma come te Ma Ho sentito un insulto Ma perché No Nel senso che tu Quando ti attacchi pure Ti prendo Io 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 Ma perché io non gioco Alex per cortesia Quando il tuo turno Verrà invitato a giocare Basta aspettare Voglio fare una lamentela Con Esmeralda Aspetta La prossima Ricordatene appena Finiamo questa Fai la lamentela Va bene Ti metti in lì Priscilla Priscilla è la mia segretaria Se vuoi parlare Esmeralda è la mia Infatti E tu non ne hai più Sei licenziata Perché ha detto Che sei un idiota Ma te Non posso essere io La tua nuova segretaria No Non c'è problema No Ma te sta usando Il parazzolo del lupito E vedi di essere forte Mi raccomando E non sarò fortissimo Guarda Ti devi buttare Mi butto di brutto Come una spazzatura Sei già lontano da me Ma sono lontesimo Sei già Sei velocissimo Comunque Guarda guarda Hai la ulti Hai la ulti Come un gatto in testa Mamma mia Non ne ha capito niente Vai vai È tutto tuo Mi sgraffigno La ulti si ricarica da solo Tanto Ah ok Ottimo Ottimo Non mi tiro in testa Mi tiro in testa Vai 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 Vieni fai le cose Ma non c'è Ma vogliamo parlare di Red Vogliamo parlare di Red Di quanto fa schifo Che non c'è chi appa nulla Mai Non l'ha preso da modello Io non so neanche prendere i proiettili Mamma mia che pippa Al sugo vergognoso E' questo momento bro Eh no no Questo Come un gatto Va prendici Ma che è inutile No vabbè ragazzi Vai però vai No Che schifo Red non gioca più Basta Basta Tu mi avevi detto Tu mi avevi detto Che ti allenavi Tu mi avevi detto Che ti allenavi Mi sono allenato tutta la notte Fè parlaci Parlaci tu Perché ti sei allenato veramente Sei uno schifoso lorido Ma quanto è scarso Fè E' scarso E' così scarso Che se fosse un trapano Invece di fare i buchi Riempirebbe I buchi degli altri Ma che cacchio fai Eh È molto vero Dimmi da me Se fosse un coltello Chiuderebbe Le ferite Se fosse Un ano Non sarebbe chiuso Dammi un'altra opportunità Ti prego Esci immediatamente Alex prego Sei in linea Non ci posso credere Ok Priscilla salve Volevo fare un reclamo Chi è? Alex Nauz Il collega di Lion VGF Collega Non credo proprio Lo schiavo di Lion VGF Capisco Proprio quell'Alex Nauz Lo stesso Deve fare un reclamo Che è la madre porca No Priscilla Ma le manda i biscottini E cosa vuole? Praticamente Lion VGF Non mi vuole far giocare A Pro Lalla Ma cosa sta dicendo? L'unido idiota Che becina L'unido Il demente Priscilla faccia qualcosa Io faccio un reclamo Ecco abbiamo preso Notte nel suo reclamo Nel tacchino Delle cose Per andare in bagno E pulirsi il cu Provederemo a pulirci il cu Con la sua reclamazione Su dice idiota Vado a pensare a sua madre Che si starà sbattendo Qualche frittata Qualche frittata Ha detto Priscilla Alex sei contento del dialogo? Lion ma Priscilla è un po' più cattivo Dell'altra volta Ormai inizia ad essere avanti Con l'età Anna Attenta Perché non posso giocare? Vai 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 Graffialo Ma manco un po' Ma nessuno Io non ho fatto Anna Alex ha riso di te Quel demente Ma Lion Perché tu mi hai detto Prendi uno che non hai mai usato E' stato tutti scarsi Ho saltato al contrario Sto gatto è un succhia palle A volte però No Eh te lo dico io Mi sta a far perdere tempo Sto gatto Vieni Annina Io non lo so usare Io volevo usare Quelli che piacciono Anna su Gamos è tutto Divisi divisi Bravissimo Mamma mia Ho messo un altro livello Vieni Mi attacco Mi attacco Vai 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 Brava Brava Ma che azione Che potenza Stai con me Stai con me Stai con me Stai con me Ma non riesco a capire Qual è il range Di questo lanciarsi in testa E' molto lunga Eh non è così lunga Come pensi Bravissimo Comunque Apprezzo del tuo consiglio In fondo Questo gatto non è male per niente Lo sapevo 100 euro salvati 100 euro salvati Per te E anche per me Perché è molto buono Molto molto buono Oh yeah Welly E se non ho capito male Lui è recente comunque È uscito non da molto Questo gatto E' bello Che è recente Attenta Questa è attraverso i muri Mi sa Sì Lo fa Tra me lo so Si potrebbe chiamare Gattalius Ma secondo me Questo qua si chiama Graffaculioni Lallius Sì Perché per lui Si attacca sotto al linguine E inizia a sfogarsi E graffia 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 Non si ferma un secondo Non smette di graffiare Con lo suo sguardo Graffia Sai zitto non gioca Ho ricevuto Una mail da Priscilla Mi dice che posso giocare Io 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 Ero Ero Io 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 Ti invito Collore, pur sempre un gold, eh, Lion, il gold. Tu sei sempre il campione, diverso. Dai, Alex, renditi utile, però, eh, iniziamo. Vai, vai, Lion, prendiamo tutte le casse che vediamo adesso. Andiamo a questa. Se siete un po' scarso, eh. Sì, sì. Un pochino. Anche nel prendere casse, le casse rischiano di sconfiggere Alex, eh. Aspetta, vai, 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 buttati, buttati, buttati. Ho fatto via questo. Hai testa? Bravissimo! Ma, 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 che potenza, che azione! Alex ha urlato e spaventato. Che schifo, lo devi scolastico. Salto! Sono un idiota, non dovevo avere paura! Vai, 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 vai! Vai, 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 vai! Si è vinto? Vai, fortissimi! So fermo. So fermo. Perché ero fermo? Vabbè. Si è rotto. Cos'è quello scudo lì? Non lo so, piglialo. Lo piglio. Ma non funziona. Non è roba mia, chissà di chi è qui. Non è che è mia. È di qualcun altro, probabilmente. La mutanda scudata di qualcun altro abbiamo trovato. Ma che schifo! Vieni, eh, io mi rendo invisibile. Dai, io porto anche su questa partita. Salto su quello con le bombe. Salto! Vai, vai, vai! Bravo lìa! Buonissimo! Attento, attento, attento! Possiamo dire che Alex 0%. Ma guarda, diamogli un 2% di merito, vai. Un 2%, però esagerando proprio. Ha rotto mezza cassa, vai. Si, si. Felicissimo, grazie! Adesso, ragazzi, mettiamo da parte questo kit fortissimo. Anzi, Graffialus Colionalius, che è molto forte. E riprendiamo Melody, ma per una partita con Anna, a questo punto. No! Contesico non si può giocare perché attiri quelli di grado più alto, sembrerebbe. Ma tu sei duro più di loro. È vero, questo è vero. Tu sei molto più forte. È vero, questo che dite è la verità. Però... Tu sai, è il mio preferito, Lion. Sì, sì. Chi è il tuo preferito? Secondo me performi meglio con questo qua, con i capelloni, però, eh. Va bene, allora tengo questo. Sei basettone, mh! Comunque, se devo fare una classifica, voi ragazzi, come al solito, scrivetemi nei commenti chi, secondo voi, è stato più forte come compagno. Secondo me, il più forte di oggi non è stato Fe, purtroppo. Quindi, oggi non hai il titolo, fratello. Ma me lo accetto! È stato... Mi viene da dire, Cico, perché abbiamo fatto un'ottima palleggiata, eh. Oddio! Oddio! Madonna! Madonna! Me lo segno ora! Mamma mia! Sembra una reazione un po' spropositante. Oh, mio Dio! Sì! Basta così, eh. Andiamo, Anna. A questo? Brava! Brava, signora! Ma non hai capito niente! Sì, ma siamo questo idiota, eh. Che ha la skin di Alex, voi, questo fa schifo. Non vuole nulla! Per me quello è Bubo Alex, quindi va scopanato. Quando vedete uno con quello, la skin è Bubo crepato, perché è scarso, ragazzi. Ragazzi, è scarso quello. Mi sa che c'è qualcuno qua, no? Ovviamente è Bubo bella carica. Ma io non ho una intenzione, ho paura! No, tranquilla, abbiamo dominato. C'è questo idiota qua. Lui ha messo uno spray a terra. Sì, è momento. Ma io voglio quelli sulla! E non vai! Gli spruzziamo le palle. No, occhio, occhio! Vai, vai, vai! Vabbè, hai vinto, Anna, durissima, durissima, metallica, titanica, Anna, titanica sei stata, durissima, metallica, titanica, metallizzata, carbonica, titanum, che è? Valuta a Blue Stars, mai. Mai! Mai! Rupere le palle! Mai le lo farò! Ma come sei permesso? Non so parlare! Dai, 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 che ti fai! Dai, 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 prego! Porca miseria! Palle anche cinque minuti! Esprime il suo parere, chi gliel'ha chiesto, chi gliel'ha chiesto, ditemi chi gliel'ha chiesto. Vuoi fare un'altra? Un'altra partita, Anna, puoi fare, eh? Dai, un'altra melodiosa partita. Ma c'è quel partito oggi con Anna? Eh, beh, hai da dire qualcosa. Eh, è giusto così! È giusto così. Perché è giusto? Prendiamo queste due casse a destra, Anna, subito. Sì, signore! Attenta che ci sono due che hanno il pisello più grosso, si vede dallo stato. Ma vai, Gioia, Anna, non preoccuparti! Vento tu che sei un bot. Buonazzo. Senti, fai come se la ride quando viene preso in giro il reto. Oh, Anna, ci dobbiamo buttare su questi, eh! È giusto! Va bene! Vai, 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 vai! Mi voglio distruggere! Perfetto, Anna. Perché? E mi sa che erano proprio quei due che avevano il pisello più grosso. Non mi sto divertito, non mi sono divertito qua. Ma lo io! Ragazzi, questa partita è stata colpa di Anna perché ha detto... Abbiamo perso la strisca! Mi vedevi un'altra! Mi vedevi un'altra! Ecco qua l'altra, sei contenta che l'abbiamo fatta un'altra? No! Eh, vaffanbagno! Ragazzi, un bacio a tutti, alla prossima su Brawl Stars e Lion out! Ciao!